Rikki Rikki I miei ecciti Io e te invecchieremo insieme Aria Ancora qua, zate Senti, non c'è bisogno di far diventare questa cosa profarda Noi ci spostiamo e loro la smettono di darci fastidio, tutto qui Chi sei? Sono Rachele Sono la sorella di Luca Passarti l'hanno aggredito e l'hanno ridotto in fin di vita Luca è in ospedale e io e la mia famiglia siamo qui con lui Luca è in ospedale, mamma Mi ha detto che in com'è indotto e... E che io non posso andare Te l'ho detto che niente cambia il nostro amore Di dire che non sono felice a saperti innamorato di un altro uomo Tu hai tutto il diritto di vederlo perché sei la persona che ami E' la tua ultima occasione per accettare il tuo figlio per quello che è Tutto muta Tranne la legge del mutamento Grazie a tutti